L'automotore Tutta, la facciamo tutta Oh raga No, una cosa Scusa Non è la pesciata Ah, giù la testa Aspetta, perché c'è un orologo E poi questo No, è testa Rifacciamolo No, ma tanto faceva taggare Mamma Ho sbagliato tutto Tutto Ma che c'è stato pensando? No, io lo sto facendo Hai il mini-pog? No, no, dobbiamo farlo bene Vai Ho perso Aspetta, adesso Fermiamo No No, no, no Hai caduto Hai spaccato tutto Ci si strafuncia qui Signore e signori Con grandissimo piacere Che vi presento Il meraviglioso Spettacolo Andiamo Grazie a tutti AHHHHH